Siamo qua, scusate con Axel Preda, siamo qua oggi con Axel Preda, ragazzi, come detto dovevamo fare la boss fight insieme alla crew, insieme ai ragazzi, insomma, vediamo un attimino di organizzarci, di prendere le cose che dobbiamo portare alla boss fight, ragazzi, per chi non conosce Axel Preda, i boss sono essenziali per sbloccare sostanzialmente, buongiorno, gli engrami tech, non questo in particolare, ma in generale la meccanica della boss fight è quella, e poi per prendersi l'elemento, perché magari non c'è di suo, netto ciò ragazzi, allora, dobbiamo prendere tre tirizzini, cinque artigli di argentavis, uno, due, tre, quattro, cinque, tre cervelli di utiranni che erano già tre contati, mi sembra, uno, due, tre, sì, esatto, già contati, pelle di sarco cinque, e il velo titano boa, e poi questi troverte fatti qua, branco, cacciatore dei, signore dei cieli, astuzia, Ricordo tutti quanti, se volete partecipare a Dark con noi, su questo server, è un server italiano, PVE, con tutte le mappe ben gestito con gli eventi, un sistema di monete interno, niente male, adesso andiamo magari nel parti con gli altri ragazzi, visto che siamo tutti organizzati Aia, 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 Aia Dai con calma Non c'è voglia di morire, non volevo, mamma non volevo Ok, siamo girati del lato giusto Ma non ha sbagliato Cazzo bisogna farci seguire, sai che palle Beh, se è proprio bella Bella però figa, non ho mai visto un bolla Le zone di boss Allora, faccio seguire da me dai Ma no, non mi starei Non mi starei fatto a cazzo Hai insistito a seguirmi tutti Eh no, sennò anche i vostri poi mi seguono Alla caricaaaaaa Andiamo a scimmettare così comporto Ho fermato la mia scimmettine che scordano Hai dimmi tirato una scimmia Chiamala tu L'ho chiamata io Allora, attacco obiettivo Attacco obiettivo tutti Ma no, noi due vediamo di non compenetrarci Ma che sennò siamo morti Gli do un colpo e scappo Cerchiamo di stare dietro che siamo quelli più morti Ahahahahahahah Tette le scimmiettine Dov'è sto posto in merda? Infatti, eccola Eccola che sta dormendo Fighi di puttana Eccolo Piss de pu Abbiamo tutti? No eh? Eh sì, anche alcune scimmie sono rimaste indietro Cioè ti stanno seguendo però sono rimaste indietro Eccole, ecccole, ecccole, ecccole Qualcuno vado a svegliarlo col mana Portalo qua sotto Eccolo Se non muore quel mana, te lo dico di qua Via, vai via da lì Portalo qua, portalo qua, portalo qua, portalo qua Ah magari Arrivano bestie Cazzo ci ha colpito Signor T-rex Eh, io sono Devo andare a colpire il boss Dove cazzo è il boss? Ci sono le scimmie volanti Cazzo è? Al boss, al boss, al boss Mi devo levare, mi devo levare C'è la con me, c'è la con me raga C'è la con me, ah perché c'è la con me Ah perché c'è la con me? Mi fanno ma... Fa male? Eh Guarda Guardi che posso Cazzo Idea Aspetta Sono le scimmiette che sono entrate in panico Stanno attaccando tutte di più Tranne che il boss Ci sono le scimmie che sono anche sugli Amargasauri No, scimmiette, scimmiette Dov'è? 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 Dov'è la scimmietta di merda? Vabbè, scimmie lo posso Vabbè, scimmie lo posso E' stato anche l'ex di ferma per cadare E' tipo Vai Mi hai sgrabbato Minchia Puttana Eeeh, c'è la mano ha bugato Ah, c'è la scimmia lì, porco dio Aia Mi di puttana, mi ha tolto tutto, mi ha tolto Sì Dai, vai ruggito Anche a fare sulla Amargasauro Daiee Daiee, daiee, verdi No, è scappato ancora Vieni puttana Dove sta? Eccolo sopra Ma quando ti lanciano la merda ti... Ti rallenta Ah, il raggio, fai male anche noi, eh Che raggio? Raggio del mana No, non fa male ancora No Eeeh, adesso mi hai... Fizzato prima Boh, eccolo di scimmia Ah, madonna, ma lanciare granati davvero io sento questa cosa Dovresti pensare a quelli che volono te col mana Eeeh Scimette che volono Puttana merda, mi è sceso davanti Eccolo, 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 eccolo Corri, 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 corri Oh, pompa, pompa, pompa Pompa, pompa Sai quanta vita gli sarà rimasta le scimette di merda? Allora, non so se gli fai qualcosa col... col freeze Si, fai danni ma non dopo in tre Sì, non abbiamo avuto tempo con il T-nex Aiuto, amici Però ci fa anche niente, ragazzi C'era... No, si è frizzato tutto a me E' crasciato E' crasciato, mi sa, no No, no, no Però dai picchiano, non è male Qualcuno per cortensiare scimmiette volanti Eh, sto già facendo, però c'è son troppo e non riesco a farlo da solo Anzi, ho un'idea, scendo giù col pompa quasi quasi Vai, scimmie volanti impatti Occhio a penassi mille Occhio a penassi mille No, mi lancerò la merda Eh, di nuovo Eh, di nuovo Tutto si sta spaccando, vimpianino tutto Non ho più animatura io Bevi le, bevi le... pozzoncine Occhio alle granate Eccolo Occhio a penassi mille Occhio a penassi mille Occhio a penassi mille Derek, ma vieni o no Flex Ma vieni con la scimmietta, ci serve pure con la scimmietta lì Ma mi stai frittando questa palmana Occhio Minchia, becca pure me Mi serve tutto, tutto il fuoco possibile e inimmaginabile C'è una scimmia su un dino C'è una scimmia su un dino Occhio a penassi mille C'è una scimmia su un dino Occhio a penassi mille Sì, ci sono le scimmie sulle mottasauri Eccolo, è giù, è giù ragazzi, è giù, è giù Vaffanculo l'armatura, non importa Faremo male prima o poi, no? Anch'io Sei morto? Ma come c'è? Ah, morto, morto, ti è morta la scimmia, basta Ah, ma è Derek, quindi spero Ok, si è riuscita a tornare a scorrere tutto a me Dai, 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 così morto Sta andato tutto bene, very good, very... Good Stavo dicendo appunto Eh, eh, non so, mi spiace, tantissimo Eh, altra mano, puoi venire ad aiutarmi per gentile Eccolo qua, eccolo qua Eh no, dovete portarlo giù il boss Perché senza scimmiette cosa fate, scusami? Ma non ci segue quando è sopra, non ci segue quando sopra Si sono rotti i caschi Dovete portarlo giù comunque il boss, non dovete affrontarlo in due Si, ma quando è sopra non ci segue Eh, giù Eh, eh, stai giù e allora batti le scimmiette Minchia si è manciato via, fermi tutti Dai, dai, è quasi morto, dai, è quasi morto C'è l'ha con il mio coso però, vabbè No Uh, ci è mancato un pelo ragazzi Quindi puttana bastardi Manca un pelo, manca un pelo raga Le scimmiette, anchor, per favore Le scimmiette Necce 9 100, micchia se mi sta facendo male oh La merda, c'è Dai, vai, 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 vai Sotto, vai, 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 vai Sotto Occhio Arriva... Santino Arriva il boss? No Vai così morto, forse ce la facciamo a farlo Sta scendendo Ecco, dai scimmiette sotto Con scimmiette Seeee.... Se... No, sì, sì o no? Sì! Se l'ha ammazzato Sì, l'ha ammazzato, dopo una vita Oh, non è morta con una cimietta, è grande Bella gamers, ci abbiamo fatta Ok, il gamma è fatto Dopo, con l'apertura delle mappe, passiamo a fare il beta E l'alpha con i rex boss Però andiamo con calma e serenità Dovrebbero Sì, resistere Questi gavano 50.000 di vita, sono rimasti con Non ho perso un cazzo, non ho perso 48.000 Non hanno perso niente praticamente Perché hanno il caschetto, quello buono Che non si è consumato particolarmente per nulla Dai ragazzi, vi avremo una buona continuazione Domenico a questo punto, ancora un buono Ritorno al lavoro a scuola, chi ritorna a lavoro a scuola Vi chiedo soltanto di seguirmi Se non siete ancora follower, di un'idea discord Dove c'è la community completa, alla prossima ragazzi, alla prossima